Anglicea tu simita tenoria, evoe plono pense onta se sera, centum pisti fenestra su agapimu, ti scardiamu sunito ti pena. Se sena penseo, iati sena zigimu capo, e pupao pusirno pusteo, discardiamu pantasena, basta! Calimera è solo, calimera a tutti, buongiorno a tutti, siamo a Calimera, siamo a casa del poeta popolare Cici Caparo, un giovane calimerese di soli 93 anni e una delle memorie storiche della nostra terra. Con lui interloquiremo in greco e ci racconterà, ci narrerà due sue bellissime poesie, due poesie tratte da suo ultimo libro Pupirtane Taloglia, dove sono andate le parole. E poi mio Brizio Candelieri, seo mon Cici Caparo, e sui so Cici Caparo, pemu Isene, ti canni. E ti canno. Sono prova a capo di ti inglossa, ma se mi frega il dia io di ste peseni. E vuoi che io mi grammena a votare a dia, penso che io nella mia medicina dagli anni è grossi. Grazie carissimo, grazie. Vi traduco brevemente. Siamo, Cici dice che piange perché, o è rammaricato meglio, perché la nostra lingua sta morendo ed uno dei suoi primi pensieri, una delle sue prime occupazioni è quello di mantenere la lingua, perché ritiene che il mantenimento della lingua sia una medicina molto utile per farla, per tramandarla ai nostri. Ce ne vuoi tu, e adesso qui, Echi e Nanagio Cristian Russo, chi sei ne su? E voi me, Enzo Carrava, presidente, il prologo di Calimera. E su chi sei Calimera, Enzo? E voi i miei di Calimera. Voi me, Pus Cascignana. Cascignana? Dei Greci. Dei Greci. Ho chiesto all'amico qui al mio fianco chi è. Mi ha risposto in greco, sono Enzo Carrava, sono il presidente della prologo di Calimera. A che io gli ho chiesto... E su Isepu Calimera, tu sei di Calimera? Mi ha risposto no, io non sono di Calimera, sono di Castrignano. Dovete sapere che Castrignano dei Greci insieme a Calimera e ad altri 9 paesi della Grecia Salentina formano l'unione dei comuni della Grecia Salentina, dove ancora oggi si parla in greco, perché qui ci sono presenti tre diverse età e più o meno tutti ancora oggi riusciamo. Ora, prima di spostarci all'interno, Cici, te li napoliti tipo di agio, Cici, vuoi dirci qualcos'altro? E voi te non a poco, che è tu e Gieti, e la manifesto, che tocca ma voluto, non sta qui. Lì c'è un manifesto che poi Davide ci riprenderà, che ha scritto molti anni fa. Scritto... Perché la lingua nostra sta morendo. E navi in greco. E te grammero, gli adi te peseni è grossa, ma. Sei grossa, ma se peseni gli adi, fermo, gli adi. Gli adi, dopo e volmo che ci carimbiano a sti scuola. Perché sta morendo la lingua? Perché quando io ero piccolo e voi me che ci piccolo, e andavo a scuola. E inizia canena lo italiano. Non c'era nessuna parola in italiano. E glossa ma io ne manco greco. La nostra lingua era solo greco. Dovete sapere che qui da noi, negli anni in cui Cici frequentava la scuola, quindi parliamo di 80 anni fa, si parlava solamente greco e l'italiano era praticamente inesistente. Ecco, bravo. E allora devo dire... di un professore, io con empatia la mamma sono italiano,
ciò lì a me te male ma la mia mamma mi dice nel greco che il persona che ho valore, ecco. Io ho sentito benissimo. E, nella scuola c'era il, i maestri, i professori avevano difficoltà ad insegnare agli alunni a parlare in greco, a parlare italiano, perché nelle loro case si parlava solo greco. Quindi i maestri, i professori dicevano alle loro madri: insegnateli a parlare italiano, non parlate in greco. Da qui lentamente c'è stata una moria del greco che noi oggi, con varie associazioni, la Prologo di Testa, Caligrossa e via via tante altre, cerchiamo in ogni modo di mantenere. A questo proposito è utile dire che è partito da pochissimi giorni, con l'anno scolastico 2017-2018, il progetto greco nelle scuole. Quindi nella scuola di primaria di Calimera si insegna il greco, un'ora alla settimana si insegna il greco, e nella scuola dell'infanzia invece i bambini si fanno recitare le poesie di Natale, delle canzoni in greco. Vedrete poi in un'altra fase di questo video dei bambini, dei ragazzi che reciteranno delle poesie in greco. Calimera Esolu, buongiorno a tutti. Calispera Esolu, buonasera a tutti. Stiamo a Esu o Cicicafaro, siamo a casa di Cicicafaro. Isene Cicicafaro, chi è Cicicafaro? Esu, Pemu, Isene. Esu, Isene, tu chi sei? Evo, Ime, Ena Gagabò, in glotta c'è Gabò Doglieno. Allora, io mi ho montato la mia associazione in Glossa, greca. Sono una persona che ama il greco e ama le persone, e ho fondato un'associazione per parlare, per diffondere il greco. Ma i dirigenti di questi, come di un'associazione, e sono messa nella valle, mia scuola. Noisa, ho capito. Bene, e con questa associazione abbiamo fondato una scuola. De poi Mulei, dopo mi dici, continuiamo con questa cosa. Leggeremo delle poesie che lui ha scritto, precisamente sono tratte dall'ultimo libro, Pupirtane Taloglia. Che significa Pupirtane Taloglia? Dove sono andate le parole. Le parole. Questo libro scritto a due mani tra Cicicafaro e il professore Imbriani, professore dell'Università del Salento, attento studioso della lingua greca e grande amico del nostro Cici. Eugenio Imbriani, il professor Imbriani, ha preso sempre a cuore la conservazione della lingua greca e ha lavorato tantissimo con Cici per tramandarci questo libro. Questo libro parla del greco e dice del perché la lingua si sta perdendo. Ora leggeremo delle cose in greco che io tradurrò. Adesso me le do mia poesia in greco. Adesso vi leggo una poesia in greco. Enorio do gisi, enorio do gabisi, enoria glossama nimilisi. È bello il vivere, è bello amare, è bello parlare la nostra lingua. Catuie le glossa, che mi spiega ne antenai, se sto buziso e ti ne scherò mai. Che questa è la lingua che ci hanno lasciato gli antenati, e finché vivrò non la dimenticherò mai. Oria glossa viga, e vo banta se capò, ma vo pitta ne taloia, camminusa me nascerò. Bella la lingua greca, io sempre t'amo, ma dove sono andate le parole che parlavamo una volta? Dopo se penseo, mo grega dia, gli addio sei capà, oria di edonia. Quando ti penso mi piange il cuore, perché non t'ama tutta la gente. Ognuno che sa capà, ene, attuali o noisi, mi nume di glossa, ma li cavo menagisi. Ma la gente che non t'ama è perché capisce poco, parliamo la nostra lingua per farla vivere. Caposse glosse, se rinamirisi, tosse,
non si può dire di altre a dire. Allora, ha inserito altre due righe perché lui Cici è appassionato a questa poesia, l'ama particolarmente. Traducila, traducila tu stessa con le due righe. Perché quante lingue impari a parlare, tante volte diventi un uomo. Tante lingue impari a parlare, tante volte diventi un uomo. Cioè, Cici rimarca l'importanza del parlare una lingua, diremmo oggi, straniera. Ci calimera. Egli mi ammali pianta, e lì che non avessani mai, ma lì che non ci si banda. Vai. A Calimera c'è una grande pianta che non doveva morire, ma vivere sempre. Nagani, oria ramata, nadapiti, sabedia, sandè, bachamena, c'è mia malattia. Per fare belle cose, per lasciarle ai figli, se no vanno perdute, ed è un peccato. Tu si pianta, va sta male, cardia, c'è capa o la tapedia. Questa pianta ha un grande cuore e ama tutti i figli. Tu si agavi e ti dati cardia, c'è te gran meno, a sola da cardia. Quest'amore viene dal cuore e sta scritto su tutte le carte. Se dai me gran meno, non sei oro soglieno, capussemo oglieno e ne agavi meno. E le ho scritte perché le conosca tutta la gente, che io la gente la amo. Oria e ne gloria e ne agavi, orio e tozzisi, oria e doi anesteri ne agabici. Bello è l'amore, bello il parlare. Bella la vita se sai amare. Come avete visto, come avete ascoltato meglio, in queste due poesie ricorrono spesso due parole. Agapì c'è cardia, cardia cuore, agapì amore. Perché Cici ama la lingua greca come noi tutti, ma in particolare lui la ama perché vuole con tutte le sue forze tramandarla a noi, quindi fare in modo che la lingua non muoia. Quindi che la lingua ci sia anche dopo. In particolare volevo ancora dire, oltre i libri che abbiamo letto prima, che abbiamo letto e che leggeremo, è anche un bravo musicista, perché Cici suona il tamburello, suona l'armonica a bocca e ha collaborato con vari artisti salentini, Durante, Castrignano ed eccetera. È uno che ha dato il via al canto popolare salentino. E ora te lo Cantalisi è una prova. Io vorrei che tu mi cantassi una piccola cosa. Allora, adesso cercano una cucina, un'altra musica dovremmo estinalata. Adesso ti faccio ascoltare un racconto. No, un racconto, una canzone. Una canzone, sì, d'accordo, che ho cantato in Grecia. Questa canzone si intitola Elado, vieni qui. Bene. Tu hai un'altra utica e dopo mi metti in alata. E mi le metti in Grecia. E se una porra in oria, se cano Cristo, i soli aiano me in dia due cosa capo. Ai soli agliano meni degli adobo sagabò. E la do, e la do, e la meme naga sagabò. Mu bene se la steli, mu vanno sti nangera, casa punto sena e ne cambia chiadera. E la do, e la do, e la meme la casagabo. I soli agliano meni, c'è voi in nasa capiso, che nasta so me sena e avanta so buziso. E la do, e la meme la casagabo. Vatta il tonorio muso, tenorio l'ottoriso,
ma i della non è voce vantano piliso, che i della non è voce vantano piliso, delato, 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 questa il tonnauli tograsa inalata sinalata Messini. Questa canzone l'ho scritta in Grecia, questo è un inno alla Grecia, quindi alla bellezza della Grecia, che nella canzone Sagapò, ti amo più volte, viene paragonata ad una donna che il poeta dice ti amo perché sei molto bella, ti ha fatto molto bella, quindi ripete sempre ti amo, vieni, vorrei, vieni con me e ti amerò. Vieni con me, ti amerò sempre, vorrei baciarti, vorrei sempre averti al mio fianco. Bene, con Messini, Chiglia, Neagoscia hanno vinta. Grazie Cici, bene, con questa canzone e con una cosa, con una piccola poesia che Cici scrisse nel 2014 dicendo: per me la vita è un incanto, la vivo e sono contento, come una sorgente d'acqua chiara. Chi beve si ristora, la mia acqua non è amara, ritorna chi vuole bere ancora. Un inno alla vita, perché il poeta, il nostro poeta, a noi piace dire il nostro poeta, Cici, altro non è che un inno alla vita. Allora, Calisotta, Cici.